Secondo Fornitura Fornitura Ulteriore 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 Timido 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 Privato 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 Aumentare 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 Dare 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 Lingua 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 VASO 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 Colla Secondo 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 Fornitura Fornitura ULTERIORE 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 Aumentare. Dare. Dare. Lingua. Lingua. Vaso. Vaso. Colla. Colla. Parete. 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 Famoso. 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 Tonno. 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 Grado. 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 Nessuno. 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 Credere. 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 Raccogliere. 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 vita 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 film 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 diventare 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 parete parete famoso famoso tonno tonno grado nessuno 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 credere credere raccogliere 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 vita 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 film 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 diventare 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 ascolta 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 due volte due volte Due volte Due volte Circo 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 Stazione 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 Pettine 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 Onesto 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 Ombrallo Ombrello Ombrello Vasto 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 Ascolta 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 Due volte Due volte Circo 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 Onesto. Già. Già. Ombrello. Ombrello. Vasto. Vasto. Palestra. Palestra. Noi. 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 Disco. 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 Minuscolo. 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 Mensola. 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 Riempire. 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 Difficile. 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 Passaggio. Imbarazzato. D'accordo. Imbarazzato. Imbarazzato Imbarazzato Paio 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 Data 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 Noi Disco Disco Minuscolo Minuscolo Mensola Mensola Riempire Riempire Difficile Difficile Essere d'accordo Essere d'accordo Imbarazzato Imbarazzato Paio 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 Data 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 Corretta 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 Dividere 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 Azienda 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 Dolori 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 Pesante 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 Moderno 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 Trimestre A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Mostrare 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 Per favore. Corretta. Corretta. Dividere. Dividere. Azienda. Azienda. Dolore. Dolore. Pesante. Pesante. Moderno. Moderno. Trimestre. Trimestre. A voce alta. A voce alta. A voce alta. Ignorare. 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 Scogliattolo. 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 Fuga. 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 Coca-Cola. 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 Coca-Cola Ingegnare? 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 Avventura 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 Scusarsi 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 Deve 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 Prendere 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 Serratura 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 Ignorare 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 Scogliattolo Scogliattolo Fuga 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 Coca-Cola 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 Ingegnare? Ingegnare? Ingegnare Avventura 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 Scusarsi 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 Serratura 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 Perdere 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 Dinosauro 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 dito calma passo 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 tirare intelligente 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 giapponese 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 perdere perdere dito calma calma passo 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 imposto leggere leggere tirare tirare Intelligente Giapponese Miracolo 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 Esprimere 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 Oceano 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 Tesoro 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 Giro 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 Apprezzare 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 Certo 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 Genitori Genitori Interessante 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 Natale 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 Miracolo Miracolo Esprimere Oceano Oceano Tesoro Tesoro Giro Giro Apprezzare Apprezzare Certo Certo Genitori Genitori Interessante Interessante Natale Natale Gattino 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 Diverso Diverso Costa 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 Poesia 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 Sentire Sentire Ricco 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 Se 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 Di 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 Cioccolato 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 Paradiso Gattino Gattino Diverso Diverso Costa Costa Poesia Poesia Sentire Sentire Ricco Ricco Sì Sì Di Di Cioccolato Cioccolato Paradiso Paradiso Mordere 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 Permettere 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 Magnete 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 Giungla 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 Corsa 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 Raccontare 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 Lamentarsi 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 Dentro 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 Da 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 Undicesimo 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 Mordere Mordere Permettere Permettere Magnete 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 Giungla Giungla Corsa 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 Raccontare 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 Lamentarsi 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 saldi soleggiato soleggiato strano passato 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 mai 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 filato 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 quotidiano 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 pubblico pubblico una volta una volta una volta una volta marmellata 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 saldi saldi soleggiato soleggiato strano strano passato passato mai mai filato filato quotidiano quotidiano pubblico pubblico una volta una volta marmellata marmellata contro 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 pace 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 grotta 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 escursione a piedi favore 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 come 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 nascondere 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 prezioso prezioso mente mente contro pace pace grotta escursioni a piedi favore lavoro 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 come come nascondere nascondere prezioso prezioso mente mente disegnare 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 vista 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 l'uomo al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori Stare in piedi Sopra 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 Ospedale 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Sabbia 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 Crescere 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 Elicottero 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 Disegnare Disegnare Vista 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 Sopra Sopra Ospedale Ospedale Linea zigzag Linea zigzag Sabbia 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 Crescere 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 Elicottero Elicottero Significare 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 bolla sposare chiodo chiodo buio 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 riparazione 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 affamato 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 gara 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 poteva poteva da qualche parte significare significare bolla bolla sposare sposare chiodo Chiodo Buio Buio Riparazione Affamato Affamato Gara Gara Poteva Poteva Da qualche parte Da qualche parte Rosa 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 Trane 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 Conservare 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 differenza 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 parecchi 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 diffusione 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 spiagge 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 drogheria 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 luminosa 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 grido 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 rosa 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 tranne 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 conservare conservare differenza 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 Spiaggia Drogheria Drogheria Luminosa Luminosa Grido Grido Perficionare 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 Salato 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 Spesso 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 Simpatico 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 Bisogno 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 obiettivo vacanza vacanza maniera attento attento perfezionare salato spesso simpatico bisogno obiettivo obiettivo vacanza vacanza maniera maniera attento attento discutere discutere guida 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 pinata conoscere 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 fortunato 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 persona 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 regalo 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 ordine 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 sbucciare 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 sveglio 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 sveramento sveglio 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 svegliare sve elbow sveglio Fissare Fissare Guida Guida Conoscere Conoscere Fortunato Fortunato Persona Persona Regalo Regalo Ordine Ordine Sbucciare Sbucciare Sveglio Sveglio Spingere Spingere Fissare Fissare Parimento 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 Di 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 Fronte Di Fronte Di Fronte Odiare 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 Dove Dove? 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 Lupo. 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 Tosse. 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 Villaggio. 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 Olio. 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 Così. Così. Così Così Metà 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 Pavimento Di fronte Di fronte Odiare Odiare Dove Dove Lupo Lupo Tosse Tosse Villaggio Villaggio Olio Olio Così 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 Metà Metà Dimenticare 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 Pratica Ristabilire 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 Pezzo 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 Sedersi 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 Questi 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 Abbraccio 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 Gusto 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 Perdona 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 Perdona. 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 Proprio. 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 Dimenticare. Dimenticare. Pratica. Pratica. Ristabilire. Ristabilire. Pezzo. Pezzo. Sedersi. Sedersi. Questi. Questi. Abbraccio. Abbraccio. Gusto. Gusto. Perdona. Perdona. Proprio. Proprio. Ruvido. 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 Aderire. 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 Momento. Contanti. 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 Portare. portare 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 noioso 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 popolare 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 aspettarsi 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 pacco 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 corona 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 ruvido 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 aderire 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 momento momento contanti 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 portare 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 noioso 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 poter Popolare Aspettarsi Aspettarsi Pacco Corona Rumoroso Rumoroso Citare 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 Lavanderia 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 Spazzare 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 Sedicare Pedicare Desiderio Terribile Terribile Polpo Polpo Sparare Sparare Rumoroso Citare Lavanderia Sparare Sparare Senza Senza Desiderio Desiderio Terribile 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 Polpo Polpo Sparare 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 Durante Durante Attraverso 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 Niente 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 vero? vero? generalmente generalmente accanto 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 abbastanza abbastanza ancora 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 spazio spazio meravigliarsi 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 durante durante attraverso attraverso niente niente vero? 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 generalmente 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 accanto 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 abbastanza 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 ancora ancora spazio spazio meravigliarsi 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 comunque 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 mezzo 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 pilota amichevole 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 contare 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 stagno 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 patata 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 comico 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 ogni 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 incidente incidente comico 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 c.o.o.o.o.a.a. no o.o.o.o.a.ch.o.o.o.o. . . .o.另外.o.o.e.. è un�oso Amichevole. Contare. Contare. Stagno. Stagno. Patata. Patata. Comico. Comico. Ogni. Ogni. Dormire. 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 Salvare. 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 Mestallo. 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 Ottavo. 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 Sembre. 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 Crepa. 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 Dovere. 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 Meglio. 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 Introdurre. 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 Bene. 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 Dormire? Dormire? Salvare. Salvare. Metallo. Metallo. Ottavo. Ottavo. Febbre. Febbre. Crepa. Crepa. Dovere. Dovere. Meglio. Meglio. Introdurre. Introdurre. Bene. Bene. Copia. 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 Maleducato. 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 Progettista. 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 Limite. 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 Spiegare. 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 Solo. Solo. Prestare. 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 Perdonare. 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 Medicina. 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 Martello. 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 Copia Maleducato Progettista Limite Spiegare Spiegare Solo Prestare Perdonare Perdonare Medicina Martello Martello Storia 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 Strisciare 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 Cartello Cartello Di chi Di chi Di chi Di chi Di chi Abitudine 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 Classe Caro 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 Qualunque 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 Fiducia Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Storia Storia Strisciare Strisciare Cartello Cartello Di chi? Di chi? Abitudine Abitudine Classe Classe Caro Caro Qualunque Qualunque Fiducia Fiducia Mal di stomaco Mal di stomaco Accedere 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 Volere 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 Guarbaroba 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 di casa, cravatta, celebrare, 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 arrabbiato, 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 scalata, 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 male, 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 accedere, accedere, volere, volere, quale, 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 guarbaroba, guarbaroba, vicino di casa, vicino di casa, vicino di casa, cravatta, cravatta, celebrare, celebrare, arrabbiato, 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 scalata, scalata, male, male, buceo, fisso, fisso, haicydea, arrabbiato, accedere, ladro, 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 arachide, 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 Arachide Costruire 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 Pazzo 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 Sangue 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 Dizionario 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 Pulito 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 Grazie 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 Cartone Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Ragazzo Ladro Ladro Arachide Arachide Costruire Costruire Pazzo Sangue Dizionario Pulito Graffiare Cartone animato Ragazzo Ragazzo Frustrare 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 Isola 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 Dietro Dietro a Rompere Rompere Straniero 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 Teatro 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 Ufficio Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Colpa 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 Frustrare Frustrare Isola Dietro a Creare Rompere Rompere Straniero Straniero Diligente Diligente Teatro Teatro Ufficio postale Ufficio postale Colpa Colpa Nervoso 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 Mal di testa Mal di testa Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte LISCIO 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 Università UNIVERSITA LINEA LISCIO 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 Pericoloso Guadagno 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 Primo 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 Fazzoletto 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 Nervoso Nervoso Mal di testa Mal di testa Maggior parte Maggior parte Liscio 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 Università Università Linea Linea Pericoloso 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 fazzoletto preferire ragno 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 seguire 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 tradizionale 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 entrata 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 cura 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 appena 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 lago lago angelo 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 mercato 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 preferire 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 ragno ragno seguire seguire tradizionale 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 cura cura appena appena lago lago angelo angelo mercato mercato servire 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 insetto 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 continua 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 confortevole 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 campo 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 eric cerchio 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 globo flobo globo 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 Ritorno Palazzo Palazzo Servire Servire Insetto Continua Confortevole Confortevole In giro In giro Campo Campo Cerchio Cerchio Globo Globo Ritorno Ritorno Palazzo Palazzo Fra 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito? Francese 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 Insieme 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 Settimo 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 Impourito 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Unti Condividere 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 Insegnare insegnare signore fra prendere in prestito francese francese insieme insieme settimo impaurito impaurito i soldi i soldi condividere condividere insegnare insegnare signore signore corto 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 velocemente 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 genere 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 discorso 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 museo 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 intelligente intelligente cittadina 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 trova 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 scambio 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 corto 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 velocemente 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 genere genere discorso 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 museo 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 intelligente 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 cittadina Cittadina Delizioso Delizioso Trova Trova Scambio Scambio Congratulazione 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 Silenzioso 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 Cinese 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Dentifricio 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 Nulla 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Irritato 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 Giornale Perché? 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 Congratulazione Congratulazione Silenzioso Silenzioso Cinese Cinese Il quarto Il quarto Dentifricio Dentifricio Nulla Nulla Condanna Frase Condanna Frase Irritato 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 Giornale Giornale Perché? Perché? Pella canestro Pella canestro Pella canestro Pella canestro incontro sciopero sciopero trascorrere altro altro box auto box auto maniglia ottenere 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 viaggio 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 roccia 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 pella canestro pella canestro incontro incontro sciopero sciopero trascorrere trascorrere altro altro box auto box auto box auto maniglia maniglia ottenere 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 viaggio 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 roccia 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 indossare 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 anche paura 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 piatto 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 capace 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 Generale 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 Capitano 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 Scacchi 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 Appartenere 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 Questo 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 Indossare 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 Anche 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 Paura Paura Piatto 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 Capace Capace Generale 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 Capitano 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 Scacchi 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 Appartenere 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 LINGUAGIO MOVIMENTO PENSARE PENSARE MORTO MORTO TUTTI E DUE TUTTI E DUE TUTTI E DUE SPLENDERE SPLENDERE POLBERE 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 MACHINA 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 GUAIO GUAIO ASPETTARE ASPETTARE LINGUAGIO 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 TUTTI E DUE Tutti e due Splendere Splendere Polvere Polvere Macchina Macchina Guaio Aspettare Aspettare Lacrima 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 Rifiuto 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 Fretta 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Soffio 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 Solitario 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 Scienza Scenze Smussato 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 Secolo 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 Aspro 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 fretta che cosa? soffio solitario scienza smussato secolo aspro aspro utile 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 vertiginoso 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 taxi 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 rotolo rotolo contenere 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 soggetto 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 posare pigro figro vario vario diplomato utile vertiginoso taxi rotolo rotolo contenere contenere soggetto soggetto posare posare pigro figro vario vario diplomato cucina cucina stanco vela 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 pot rik per vario Confuso Avviso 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 Premio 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 Erba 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 Loro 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 Cucina Stanco Stanco Vela Vela Forma Forma Confuso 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 Avviso Avviso Premio Premio Erba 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 Loro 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 Allievo Allievo Taglia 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Starnuto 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 Doppio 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 Castello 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 Chiaramente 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 Dolce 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 Gettare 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 Importante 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 Presto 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 Taglia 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Starnuto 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 Doppio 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 Castello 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 Chiaramente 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 IMPORTANTE PRESTO PRESTO PROGRAMMA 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 CAPIRE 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 PRESTO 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 stupido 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato sembrare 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 anche se anche se anche se anche se bagno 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 causa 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 rispetto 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 programma programma capire capire presto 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 stupido stupido a buon mercato a buon mercato a buon mercato sembrare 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 anche se anche se bagno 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 causa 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 rispetto rispetto salta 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 Passaggio Coraggio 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 Scegliere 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 Mossa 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 Marzo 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 Bloccare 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 Lotto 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 Tra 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 Salta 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 Coraggio Coraggio Scegliere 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 Eccitare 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Ambulanza Assistere Assistere Copia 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 Quelcosa Sacco Immagine Immagine Passatempo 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 Eccitare Eccitare Mal di denti Mal di denti Ambulanza Ambulanza Assistere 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 Copia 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 Ambulanza Immagine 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 Tavolo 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 Capitale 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 Ambulanza Preferito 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 Pure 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 Fallimento Padre Fallimento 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 Misurare. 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 Amaro. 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 Tavolo. Tavolo. Volontà. Volontà. Capitale. Capitale. Suolo. Suolo. Preferito. Preferito. Potrebbe. Potrebbe. Pure. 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 Fallimento. Fallimento. Misurare. Misurare. Amaro. Amaro. Paso. Paso. Maso. Sure. introduire. Voir. Dois. Paso. Grazie a tutti